Ehi, occhi aperti, perché è tempo di parlare della nuova Scalpel. Iscriviti al canale, metti un like e andiamo. Ciao a tutti ragazzi e bentrovati un'altra volta qui su Pianeta Mountain Bike. Lo sappiamo, avete letto l'articolo su Pianeta Mountain Bike, avete sentito i rumors, quindi sapevate bene che stava per uscire una bici nuova. La Cannondale Scalpel. Era veramente tanto che l'aspettavo. In realtà quella bicicletta ce l'avevamo già qui in redazione, la stavamo già provando, la stavamo già utilizzando da un po'. Primissimi mesi con la Cannondale Scalpel, nuova generazione. A differenza delle ultime cross country che ho provato, sono su una bicicletta racing. Mi sento veramente tanto racing. Subito, ho usato a 2 metri, però è veramente impostazione cattiva. Io da sempre sono un grande amante delle Cannondale Scalpel. Mi piace la forma, mi piace la bicicletta, ho sempre avuto delle ottime sensazioni che si sono confermate anche con il nuovo modello, che come vedete qui alla mia destra è molto simile al modello presentato nel 2021. Le forme cambiano poco, diciamo che qui il telaio è stato assottigliato, è stato reso più leggero anche alla vista, non c'è più la parte anteriore, quella della scatola dello sterzo super grossa, le tubazioni sono molto più sottili, sia l'orizzontale ma anche l'obliquo che è diventato un po' più piccolo, tutto è pensato per essere portato alla massima performance e alla massima leggerezza. L'idea di Cannondale era fare una bicicletta da gara. Il problema di queste bici è che ti fa spingere sempre. Io oggi voglio andare tranquillo, vedete, mi devo spingere. Lo schema di sospensione non cambia assolutamente, rimane praticamente identico a quello precedente, monopivot classico ma sui foderi bassi che sono con la tecnologia Flex Pivot, una sorta di lama di carbonio che flette e proprio in quel punto funge da giunto Horst, quindi si ha la leggerezza di un carro monopivot ma la sensibilità sulle piccole asperità di un giunto Horst, quindi è un po' andare a trovare la quadra dei due mondi. Una cosa che vorrei diversa su quello che è lo schema di sospensione è avere sospensioni a 3 posizioni invece che a 2, perché qui si hanno solamente o tutto aperto o tutto chiuso e secondo me su una bicicletta cross country moderna avere l'intermedio bello sostenuto diventa veramente importante. Si è quasi più a proprio agio con la sella su che con la sella giù, anche in discesa è proprio aggressiva. È proprio una Scalpel. Il cambiamento principale è che qui abbiamo 120 mm anteriori e 120 mm posteriori, mentre prima avevamo 110 all'anteriore e 100 al posteriore. È diventata quello che il mondo del cross country moderno chiede, ma attenzione, perché in sella su questa bici non si ha la sensazione di essere su una mini enduro come magari con altre bici, qui si ha la sensazione di essere su una cross country pura. E poi i 120 aiutano tanto, ma non è un 120 ingombrante, non è un 120 stile trail, fai fatica a trovare la differenza tra questo 120 e il vecchio 110 precedente. Che bella sta pezzo di scesa. Il tubo piantone è stato accorciato di tanto per andare a mettere il secondo portaborraccia. I tecnici Cannondale hanno dovuto aggiungere un mattoncino, cosa che rende però un po' difficoltoso togliere e mettere la borraccia perché
è proprio quasi a contatto con quella sopra. Sotto il portaborraccia sul tubo obliquo non abbiamo più il kit stash, quindi il portaoggetti, perché qua tutto è pensato per essere portato alla massima performance e alla massima leggerezza. L'idea di Cannondale era fare una bicicletta da gara, e questo posso assicurarvi che l'ho sentito sui sentieri. Dopo una serie di biciclette provate, pensate per il cross country, che però avevano quella sensazione di enduro trail, sono tornato su una bicicletta che ha quell'anima racing pura, quella bicicletta che quando esci dalle curve ti fa spingere watt sui pedali e andare più forte, quella bicicletta che non riesci a tenere ferma e che ogni uscita veramente sei al limite perché ti fa spingere, spingere e spingere. E questa, secondo me, è la nuova Cannondale Scalpel. Andiamo a fare uno dei sentieri più belli in zona, soprattutto con un tratto di salita veramente tosto. Questa salita qua è veramente tosta. Vediamo un po' come sale la Scalpel. Finora è andata alla grande, tanto basso sull'anteriore, mi devo spostare poco in punta di sella. Qui invece vado in punta di stella perché qua le pendenze sono toste, ma la bici sta salendo alla grandissima aggressività. Recuperiamo un pelo. Scorre da Dio. E via, altro pezzettino. Super, va su che è un piacere. Ci sono due telai creati da Cannondale. Questo che è il Serie 1, che è praticamente quello che quasi tutti i modelli in gamma utilizzeranno, che può essere accomunato come fibre e tecnologia costruttiva al vecchio high mode, quindi all'alto di gamma della serie precedente di Cannondale Scalpel. Ma oltre a questo Cannondale ne ha messo in gamma un altro, il Lab 71, che è poi quello che va a distinguere il super top di gamma, il best of the best di Cannondale da qualche anno. Questo telaio, quindi serie 1, pesa 1950 grammi in taglia M con tutto l'hardware compreso. Questa pesa 11,4 kg, tutto compreso, naturalmente senza pedali. Cosa ne dici? Va bene? Troppo pesante? Mentre il Lab 71 va a fermare l'ago della bilancia a 1790 grammi, quindi 230 grammi in meno. Veramente una riduzione di peso notevole. Come ha fatto Cannondale a risparmiare tutto questo peso? Ha utilizzato delle fibre di carbonio che sono molto difficili da ottenere e molto difficili da lavorare, ma che hanno dei valori tecnici veramente elevatissimi. Sono tra le migliori fibre di carbonio in questo momento presenti al mondo. Naturalmente sono leggerissime, ma anche costosissime. Una bicicletta completa, che è la Lab 71, che arriva a costare oltre 12.000 euro, quindi veramente un prezzo molto elevato, mentre questa, che è la Cannondale Scalpel 1, ha un prezzo di 9.999 euro. Devo dire che scorre quasi troppo, cioè va via veramente velocissima, ma più che altro, cioè, come se fosse una moto con troppa coppia, è proprio fium, una fionda esce dalle curve come una fionda. Scalpel Lab 71 e la Scalpel 1 avranno forcella lefty, le altre invece avranno forcella tradizionale, proprio perché Cannondale sta un po' andando, nonostante tutto, verso quello che è la standardizzazione delle sue biciclette. La Lefty è una forcella che funziona molto bene, anche in questo test come al solito sono rimasto
tanto soddisfatto della Lefty, del suo utilizzo, ma come ben sappiamo è anche una forcella che richiede tanta manutenzione, una forcella essendo tutta esattamente in linea, più facile a creare problemi rispetto ad altre, e soprattutto ci vogliono delle ruote dedicate. Quindi Cannondale piano piano non abbandona la sua Lefty, che comunque la Lefty 8, ripeto, è un'ottima forcella, ma sta andando un po' a buttare il naso verso dei modelli già allestiti con forcelle tradizionali, e non solo i modelli base come avveniva prima, ma anche i modelli di medio-alta gamma. E non mi stupirebbe vedere anche lì top di gamma presto con delle forcelle tradizionali, anche perché l'arrivo del Flight Attendant su questa bicicletta potrebbe essere molto interessante. Le geometrie, così come l'escursione a 120 mm, sono molto moderne. Un angolo di sterzo da 66,6 gradi, un tubo piantone da 75,5 gradi, quindi un angolo di sterzo molto aperto, e un tubo piantone verticale ma non estremo. Anche il reach non è estremamente lungo, 450 mm in taglia M. I foderi bassi che misurano 438 mm, quindi leggermente più lunghi del passato, e un BB drop da 42 mm, quindi abbiamo un movimento centrale non bassissimo che va a migliorare quello che è l'agilità nello stretto, ma sulla carta dovrebbe andare un po' a rendere la bicicletta più nervosa alle alte velocità. Dico sulla carta perché sui sentieri in realtà io ho provato veramente tutto il contrario. Nelle parti dove la nuova Scalpel ha guadagnato di più, secondo me, è i tratti un po' veloci, lì è veramente tanto più stabile rispetto all'altra, benché non sia aumentata così tanto di interasse, anzi, e neanche il reach, perché il reach è 450, quindi un reach piuttosto intermedio per quello che è l'ultima generazione di biciclette. Ma su questi tratti qua è veramente diventata super poi infatti riesce a stare belli veloci, belli bassi, senza però avere troppo il rischio di avere troppa preoccupazione di sentire la bicicletta completa, non completa proprio per niente. Cosa molto interessante della nuova Cannondale Scalpel è il nuovo manubrio integrato, uno tra i più belli da vedere, veramente tanto estetico, molto pulito, non fa strani giri ed è anche bello comodo. Il nome è System Bar XC1 ed è un monoscocca in carbonio con il passaggio dei cavi completamente interno che poi va all'interno della serie sterzo. Un 5 gradi di upsweep, 8 gradi di backsweep, ha una larghezza di 760 mm e uno stem di meno 6 gradi. Un manubrio che io ho apprezzato molto, è molto comodo, mi è piaciuto veramente tanto, oltre dal punto di vista estetico anche come impostazione di guida, nonostante sia solo meno 6 gradi. Forse per una guida un po' più aggressiva andrebbe abbassato ancora di più per stare ancora più bassi. L'unica cosa del manubrio nuovo di Cannondale è che è scivoloso, essendo lucido, se ti appoggi con le due braccia e vai avanti, quindi non ti puoi mettere più con le due braccia. Sui sentieri si guida super bene, il suo terreno di caccia è la salita, viene subito automatico spingere e sale molto veloce. Rispetto ad altre mountain bike provate ultimamente, secondo me ha un po' meno il caro che sta attaccato a terra, proprio perché è un po' più rigida, un po' più cattiva, quindi magari si va a perdere leggermente un po' di trazione, ma proprio poco. Però quello che va a compensare questo è che si sale molto più veloce, si spinge veramente tanto e la bicicletta, pur non essendo leggerissima, sembra più leggera di tante altre, proprio perché la spinta è veramente profonda, la spinta è veramente funzionale. In discesa poi si guida iper bene, super controllabile, super sicura, non mi sono mai sentito fuori dalla mia comfort zone, benché le primissime pedalate bisogna sempre un po' prendere la mano con la Lefty. Lo sterzo che è super libero, veramente mi sembra di andare continuamente, cioè di dover tenere tanto lo sterzo, ma perché me lo sento super
Passate quelle 2 uscite dove si riprende confidenza con la lefty, poi dopo, questa bicicletta veramente fa fare i numeri. È una bicicletta da gara, perdona poco, ma perdona molto più del modello precedente. Va veloce sia in salita sia in discesa e va tanto veloce quando si spinge. Quando c'è i tratti in pianura scorrevoli, lì questa bicicletta si mette giù e velocissimo proprio. La prima volta anche solo su strada andavo e mi sembrava di spingere il doppio dei watt del solito per quanto scorresse bene. Nelle discese, quelle più complicate, più strette, è molto controllabile, non è per nulla lunga, non si ha difficoltà a guidarla, sia nello stretto sia nel veloce è molto controllabile e divertente. Allora, non è quella bicicletta che è totale, non è una bicicletta che è pensata per tutto. Qua siamo di fronte a una bicicletta pensata per gareggiare, molto più di tante altre. Cannondale ha fatto una scelta ben precisa, ha detto io voglio fare una bicicletta da gara e così ha fatto la Cannondale Scalpel. Quindi se siete alla ricerca di un mezzo molto moderno, un mezzo molto interessante e un mezzo bello da vedere, almeno a parer mio, la Cannondale Scalpel è sicuramente una scelta di quelle che io vi consiglierei di prendere in considerazione. Con lefty, senza lefty, questo sta un po' a voi. Di sicuro adesso con la lefty Ocho è possibile andare a sostituirla e mettere una forcella tradizionale, quindi non c'è più quella cosa di essere vincolati a utilizzare una forcella monostelo come la lefty. Nell'utilizzo, come ho già detto prima, è una forcella un po' più delicata rispetto a tante altre, però se volete una Cannondale può accompagnare solo. Questo montaggio è quello pensato per un utilizzo racing vero e proprio. È un montaggio che secondo me rispetto al costo siamo non proprio super in linea, perché per alcune cose è interessante, ma per altre, con i freni che sono i Level SLV, diciamo che avrei sperato in qualcosa di meglio. Già avere questo montaggio magari con degli freni XT sarebbe stato decisamente meglio. Benissimo ragazzi, io spero che come al solito siate arrivati fino a qua e quindi che questo video vi sia interessato, che siate interessati alla Cannondale Scalpel nuova. Se avete delle domande aspetto i vostri commenti qui sotto e come al solito 3 consigli finali, ovvero un bel like a questo video, per noi è super importante per dare da mangiare all'algoritmo, iscrivetevi al canale e soprattutto gas aperto. Alla prossima! Sono certo che qualcuno di voi là fuori che ha qualche anno sulle spalle, qualche anno sulle ruote, si ricorda questa salita perché non passava inosservata in una delle storiche gare italiane con dolori.